io sono un negru un negru terum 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 mi qui come Pilots me i magno perché anzi magno qualcosa però che vado ad rio mi piace il culetto dei Pilots amico mio guarda la mia carnagione che colore cazè amassate o terum qui come Pilots me mi sbrego io che te te ro